E così siamo arrivati all'ultima settimana di scuola e anche all'ultima preghiera del lunedì. Con questa settimana si concluderà questo anno scolastico. Sono giorni intensi per tutti, per voi alunni che siete magari alle prese con le ultimissime interrogazioni, gli ultimissimi aggiustamenti, ma anche per noi insegnanti che siamo chiamati a tirare le somme di questo anno. Spero che per tutti sia una settimana serena, dove l'impegno di ciascuno sia per il bene dell'altro. Penso in modo particolare ai ragazzi di terza media e ai ragazzi di quinta superiore, che non hanno ancora concluso le loro fatiche scolastiche. Li aspetta il tempo degli esami, il tempo della verifica. Mi piacerebbe che per loro in particolare questo tempo fosse il momento della raccolta di quanto hanno seminato in questi anni e del cammino fatto assieme. Mi auguro anche che per tutti gli altri questi giorni possano essere giorni di gratitudine. Un anno scolastico certamente è un impegno, ma è anche un dono. Credo che potremo insieme verificare un po' quanto è stato fatto e così presentare al Signore anche il nostro grazie per il cammino che abbiamo percorso insieme e per le tante esperienze condivise. Magari per qualcuno potrà esserci anche un po' di fatica nel riconoscere che non ha fatto tutto quello che avrebbe potuto, ma siamo sicuri che l'impegno anche nei mesi estivi per una ripresa poi nel prossimo anno potrà essere occasione per superare piccole difficoltà e così affrontare anche in modo più sereno il prossimo anno scolastico. Tanti sentimenti, tante emozioni. Soprattutto spero che possiamo vivere questi giorni nell'amicizia vera tra compagni di classe e nella gioia, di un saluto con gli insegnanti. La scuola senza di voi, cari ragazzi, sarà silenziosa e i prossimi mesi sembreranno vuoti. Vi attendiamo con tranquillità per il prossimo settembre e auguriamo invece ai ragazzi che stanno per concludere l'esperienza in Barbarigo tanta felicità e soprattutto la possibilità di realizzare appieno i sogni che portate nel cuore. Ieri abbiamo celebrato la Pentecoste, la conclusione del tempo pasquale e l'inizio del tempo della Chiesa. Lo Spirito Santo scenda abbondante su tutti voi e possa davvero consacrare, rendere sacra la vostra vita e tutto quello che portate nel cuore. Per questo preghiamo insieme con le parole che Gesù ci ha insegnato. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. A proposito, ieri pomeriggio in cattedrale il Vescovo Claudio ha iniziato insieme a tutta la Chiesa diocesana il Sinodo, che, come abbiamo ripetuto più volte, significa camminare insieme. Alla celebrazione era presente anche una rappresentanza del Barbarigo. Mi piacerebbe che quanti hanno partecipato potessero raccontare ai loro compagni, ai loro colleghi, anche la gioia di questo momento così importante per la nostra Chiesa di Padova e che anche noi ci sentiamo invitati a camminare insieme. Buoni ultimi giorni di scuola e soprattutto, per chi potrà, buone vacanze.